Un giorno troverai qualcuno che ti ama con tutto il cuore. Mi fido di te. Non so perché. Ma è così. Sapevo di non poter avere ciò che volevo. Poi ho incontrato te. E che non sei arrivato tu. Non c'è nulla di sbagliato in te. Non c'è niente di te, rilevente. Ma io ti sono sempre accanto, lo sai, vero? A quanto pare sarò solo io stasera. Solo noi. Io ti amo, Alexander. Anch'io ti amo. Magnus, tu sei importante. Sono innamorato di Ale, ma noi due... Troviamo sempre il modo per tornare insieme. E se lo è, no? Ti prego, torna da me. Tornerai da me. Perché non dovrei? Guarda chi ho ad aspettarmi. Magnus, io... Non posso vivere senza di te. E perderla. Aleixandr! Vi sta distruggendo. Resta con me, forza Magnus. Resta con me. Io non ti perderò. Non ho mai visto mio fratello più felice di quanto lo è con Magnus. Non posso perdere anche te, Alex. Io vorrei, solo che io non so quello che lo capisca. Non posso crederci che per secoli tu non ti sia mai sposato prima. Il mio sogno era conoscere uno come te. Non avevo ancora trovato te. Tu non puoi stare qui. Io posso stare solo. Lui è il mio mondo. Sono un uomo fortunato. Io lo sono di più. I'll always remember us This way, way up when you look at me Alexander Gideon Lightwell. E ti va di... uscire a bere un drink qualche volta? Tu vuoi sposarmi? Sì, volentieri. Solo se tu puoi sposare me.